Ciao ragazzi, stamattina è uscito un po' di sole. Allora a Napoli diciamo una lenza e sole, cioè un raggio diciamo, una lenza. Oggi mi ha dato una cosa. Ragazzi, che cosa voglio raccontare stamattina? Allora, io ieri vi ho detto che certe volte con la simpatia si riesce, qualora ovviamente è possibile, insomma, ad ovviare insomma, delle problematiche. Vi racconto questa. Praticamente, veloce veloce ovviamente, praticamente io a Taranto guido da un paio d'anni, erano proprio i primi mesi che guidavo qua, a Napoli ho guidato 10 anni, ve lo voglio premettere, quindi io tengo la patente proprio Wonder Woman. E poi vi voglio spiegare un'altra cosa, faccio un'altra premessa. Allora, a Napoli è vero che siamo, vabbè, portiamo la nomea che siamo un po' aggressivi alla guida, però un napolitano è aggressivo per è sicuro. Cioè, un napolitano quando si mena sicuro. Invece qua, devo dire la verità, per esperienza personale, fanno poco paura perché sono anche un po' aggressivi alla guida, però incerti. Quindi, cioè, l'incidente è sicuro. Vabbè, comunque stavo sulla strada, una strada principale del centro e niente, mi metto in una traversa a me sconosciuta. Praticamente ho scoperto solo dopo che era divieto d'accesso, perché dovete sapere che Taranto è la città dei sensi unici. Entrate in una traversa, sbagliate, vado a fare tutta la città, nata foto, fortunata foto, punto di partenza. Là il problema non è questo, io il divieto non l'avevo visto, ma perché stava all'interno della traversa e questo comunque è sbagliato secondo me. Non vorrei, però è sbagliato. Poi metti pure che io non sono di Taranto, quindi non dovevi conoscere quella traversa per sapere che era divieto. Però il problema non è questo, il problema è che a metà percorso mi trovo di fronte alla volante della polizia. Vabbè ragazzi, alla fine è finita bene, ma perché comunque ho spiegato, vabbè, però la cosa divertente qual è? È che dopo quando si era risolto tutto, comunque alla fine la gente hanno capito, però quando ho detto io veramente non sono di Taranto, sono napoletana, e loro al che mi hanno detto ma perché, scusi, ma la curiosità, ma a Napoli i segnali non sono uguali, giustamente, non sono uguali a Taranto, cioè perché mi dice così? E io ho detto no, no, quello non se l'aspettava. Ho detto a Napoli i segnali sono a libera interpretazione, non so come ca. Comunque, vabbè, la gente si è fatto un sorriso perché ormai, insomma, si era chiarito tutto, abbiamo chiarito tutto, insomma, non è successo niente e niente. Comunque, volevo dire questa cosa perché quando me la ricordo